Ma il tuo poni è un cane Il tuo poni è un cane? Aspetta, fammelo finire Ciao, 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 ciao Oggi siamo qui con i miei video Salve! Di Ironblades! Ciao! E di Canoia! Ciao! Oggi siamo qui con questo nuovo video Maschi contro Fremini numero 3 E siamo qui per fare un nuovo episodio Di Maschi contro Fremini sulle Build Battle Quindi ragazzi sappiate che è uscito un altro video Sul canale di Eren della visuale dei maschi E sono usciti altri video sul canale di Iacorollo E di Canoia della scorsa puntata Perché siamo esattamente No, non ve lo dico Andatevi a vedere il video per scoprire come siamo fatti con il punteggio Oggi quindi Faticosi! Anche io l'ho pensata Un po' faticosi Ciao Charlie Autun Allora facciamo un viale in autunno con le foglie che cadono Sì mi piace bello Ma che schifo Charlie ma scusa ma io Ma perché devi farmelo fare così? E faccio prima a farlo così? Vabbè Anche Non so che ho detto Adesso faccio un laghetto Un laghetto in autunno Ok laghetto in autunno cos'è si prosciugano Eh sì eh Io sto ancora spaccando qui Ma sai cos'altro sto spaccando? I coglioni No dai faccio la battuta rubata Sorry Sorry Sono una mamma mia cattiva Sorry Sorry E vabbè Io faccio degli alberi brutti Io mi sto divertendo tantissimo Davvero? Sì Non mi vedi? Dobbiamo fare tanti alberi E voglio fare anche qualche panchina Perché sono belle panchine Ti falle tu le panchine Le panchine Come si fa una panchina? Con le scale Giusto Minchia vedi che sono avanti? Non pensavi eh? Non pensavi eh? Non pensavi eh? Oddio però non assomigliava tanto a delle panchine Vabbè senti A delle poltrone nel palco Senti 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 Tanto ti calmi Sorry Winter is coming Winter is coming bitches Tu sai cos'è vero Winter is coming? Sì Cos'è? Non lo so No Cos'è? È solo la citazione più famosa di Game of Thrones Lo sai che l'avevo capito? Però non ero sicura Quindi non l'ho detto Brava Brava Dicono tutti così Poi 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 Non studiano E poi Vengono bocciati E poi E poi Ripetono l'anno E poi E poi Non finiscono a scuola E poi cosa succede quando non finiscono a scuola? Niente Poi la youtube Guarda un sacco di soldi Quindi scello Marti Sì? Non so come fare Le foglie che cadono Una volta io ho messo l'ape E tu me l'hai tolta Senza motivo Rifacciamolo No Sono belle le api Guarda volano Oh Per me fa schifo Però vabbè Cosa facciamo? Ceri Non so più cosa fare Ceri Cosa si fa? Aggiungi cose autunnali Tipo cibo Tipo castagne Non lo so Mele Mettire mele sugli alberi Ma Ma sta morti gli alberi Che cazzo ci fanno le mele? Ma che vuol dire? Cioè Qualsiasi cosa potrebbe morire Però La speranza è sempre l'ultima a morire Io te la metto Però fa schifo Io te lo dico Ah l'hai trovata? Io la stavo ancora cercando No l'uva C'è l'uva L'uva Ma metticene di più di uva Ne hai messa poca E di più come faccio? Stavo scherzavo È troppa Andiamo su Andiamo su Ciao Sì ma io mi sono stancata Che devo spostarmi qua Questo è proprio autunno Questo è autunno Ma guardate che autunno Ragà Ma che schifo di argomento È giusto È l'autunno No abbiamo fatto una cosa bellissima Noi abbiamo fatto una roba romantica Questo qui è l'autunno di Super Mario Questo invece è Halloween Questo è Halloween Però ragà Io mi stai menchendo di vuotare Io li metto ok Perché ci stanno nel sub Io ne ho messo C'è un miniero Ma chi l'ha messo di miniero? Ma cos'è? Cos'è di autunno? Questo cos'è l'autunno? È una casetta Non capisco A parte il pozzo Cos'è questa cosa? Non dico cosa sembra Perché altrimenti dovete tagliarlo Piccoli muffin Questo qui sembra un dildo È una torcia Non era una torcia Ma come ti permetti? Un leccelecca a terra? Non capisco Che cos'è questo? Ma le persone sanno cosa vuol dire autunno? Eh vediamo quando arrivate Questo è carino Questo è carino Questo è carino Questo è carino Questo è la casa di card Oh c'è un coniglietto dentro Ma c'è il coniglio Io gli ho metto gulio È di cardala No non ho fatto il tempo Questa è la foglia d'acero di Robin Eh si chiama Canada il paese Tranquillo Bello questo Gli ho fatto Ma che autunno è inverno È passata la carestia Eh perché in autunno le foglie cadono Infatti c'è l'uva L'uva Le api Che bello Oh ma sta crazyfabio Che ci scrive che schifo Ma tu Ma hai ragione crazyfabio Ma fai schifo che è Il tuo nome crazy Mamma mia Noo Dai Stacco Per un pelo Si inizia un po' Eh vabbè ma prima lo stacco era molto di più Quindi se possiamo contare i punti Allora noi siamo ancora in vantaggio Ma non devi fare spoiler Cretina Che c'entra Che c'entra Che c'entra Cowboy Stacco cowboy eh Però è difficile Faccio il cavallo io Però non lo facciamo a cavallo Lo facciamo vicino al cavallo No no Charlie ci mettiamo Ci incubbichiamo la vita Ma no lo faccio piccolino Dipendi Ma il tuo pane È un cane Il tuo pane è un cane Aspetta fammelo finire No no fidati il tuo pane è un cane Oddio Poi tutte cose difficili e maschiose Cioè non ci poteva uscire qualcosa di semplice Eh Charlie io ho bisogno di una mano Perché qua non sa che non finimo più Non finimo proprio più Eh io ho fatto Cioè sto chiedendo un attimo il cavallo qui Il tuo cavallo Ehm Cazzo Ci sono ci sono ci sono Fai il cappello Fai subito il cappello tu Aspetta come faccio il cappello E fai una visiera larga Finissi un attimo il cane Rendilo più cavalloso Lascia stare Ma io se te lo lasciamo Che sia un cane Ti faccio la coda Che gli manca This is a dog Scrivi Charlie dobbiamo finire anche la testa No non ce la facciamo mai Non ce la facciamo mai Charlie Sì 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 No non ce la facciamo Finisci lì la testa Finisci lì la testa Tu metti i dettagli Tu metti i dettagli Io li finisco la testa Ma che io gli devo fare qui la seconda Ma non ce la facciamo Perché l'hai fatto così grosso Mettila Tu hai fatto un cane Che cazzo vuoi E ho dei sentimenti Ma io ho fatto La stella La stella Non gli ho fatto la stella Fai qualcosa che sembra una stella Come Come gliela Non lo so Qualcosa di giallo Dove Non lo so Fatta Dai ci sta Ci sta Non è brutto Ciao Allora questo anche a voi Un gigante va a raffinare Un gigante andrà a raffinare Eh è la proporzione che mi tura Una banchina Ah questo è bello Questo è carino Sì dai E questi si sparano Ci sta è carino Dai questo poteva essere bello Se l'avessi finito Sì deve essere bello Se fosse stato Eh ma vabbè L'ho fatto questa grande Ma perché ciao Una stellina nella patta Vabbè Questo qui non ha le mani Cavasca un coniglio Un poccino di indio Cavasca un coniglio Effettivamente E qui abbiamo un Oh Crazy Fabio Super pup Fai schifo al cazzo Aspetta aspetta Che schifo Bello super Fabio Bello Che schifo Che merda Crazy Che merda proprio Cos'è Cos'è Ma dov'è il cowboy qua Raga Alla ricerca del cowboy È un'aberrazione Ma adesso Ma adesso Oh mio mio La testa La testa La testa La testa Oh Questo è carino Dai è bello Sì Questo sembra un po' Rick Grimes Mi piace Guardate la stelletta Nell'Item frame Che bella idea Bello ragazzi Che ha fatto questo Cioè è troppo finito Ma non è Abbiamo pure un cane Il suo cane Ti ho messo cute Però sembra messo ok Ma non è assolutamente un cowboy Sembrava Harrison Ford Non so perché Che cos'è detto Però è meglio rispetto a prima Cos'è detto Non mi sembra un cowboy Non è un cane Ah ho capito Non mi sembra un cowboy Cos'è c'è delle slitte di mucca Ma che è A parte che uno squadrono è organizzato Cos'è Ma che cazzo Sono confusa Ma abbiamo detto Ok Vabbè ragazzi Quanto mai ho detto ok Per sta roba che non è neanche un cowboy Vabbè È un cappello da mago questo È un cappello da mago Ragazzi Ancora pareggio Vabbè ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Mi raccomando Iscrivetevi ai canali Mio Di Che Noia E di Deadpool Noi Siamo finiti noi In parità In questa sfida Che rimane Aperta Mi raccomando Se volete ancora una sfida Maschi contro femminile Dovete spaccare il tasto di like Mi raccomando C'è una torta tv No No Un monitor Una volta Guardiamolo tutti Guardiamolo tutti Guardiamolo tutti Magari escono i teletubbies Quindi Mi raccomando Lasciate tanti like Tanti commenti Iscrivetevi E che è di Iaco Di Martina E di Eric Perché di Iaco Di Eric Non lascia stare Di Martina E dell'uomo tv E di Dark Dragon Che trovate In descrizione Noi Ci vediamo il prossimo video Ciao a tutti ragazzi Ciao a tutti Amici No Lupi No Sì Ciao Hashtag Lupi del tubo